Sto per fare un annuncio! Shadow the Hedgehog è un gran figlio di puttana! Ha pisciato sulla mia cazzo di moglie! Non sto scherzando! Oh sì! Ha preso il suo fortissimo uccello ed ha pisciato su mia moglie! Lei ha anche avuto il coraggio di dirmi che era grosso così! Io gli ho risposto che era disgustoso! Ho subito twittato e incazzato! Shadow the Hedgehog ha un pisellino piccino piccio! Tanto piccolo quanto una noce! Anzi, più piccolo! E guarda un po'! Ecco quanto è grosso il mio! Esatto, Danfelli! Non c'è truco! Non c'è inganno! Nessun cuscino! Guardate, sembrano due palloni ed un bong! Ha scopato mia moglie, quindi io mi scoperò la terra! Oh sì, è quello che ti meriti! Il mio super piscio laser! No, però non piscerò sulla terra! No, io ambisco ben altro! Sto pisciando sulla luna! Ma allora che cosa ne dite, eh? Ho pisciato sulla luna, idioti! Avete 23 ore prima che lo schizzo del piscio cada anche sulla cazzo di terra! E ora sparite dalla mia vista! Prima che pisci anche su di voi! Grazie!